Zia Teresa. Poi Davide, senza venire a carnevale. Sta venendo a carnevale. E facciamo un bel migliaccio. Ah, un bello viaggio. Facciamo un po' che dolce. Senza sì. frittura e senza niente. Poi facciamo dolce. Oggi avremo un cuore di zucchero. O con il dolce, facciamo il dolce. Quindi un dolce, un migliaccio di carnevale. Migliaccio di carnevale, Tipico sì, proprio di sì. queste festività. Sì. È perché ci vuole. Eh sì. Questo diciamo è una delle varianti del migliaccio perché in realtà ne esiste anche un'altra. Sì, per esempio, diciamo, i paesi Sì. le fanno che i maccheroni, che i firellini, Sì. proprio fini, Sì, e sì. fanno, lo bolliscono nel latte, Sì. e poi dopo mettono ricotta, questa e fanno... Con i capellini, gli spaghetti, i capellini, diciamo. sì, proprio gli spaghetti. Voi lo facevate quando stavate a Barra, perché siete cresciuti a Barra da bambino. Quindi Invece poi fanno con ricotta e semolina. Sì, a Napoli si fa così con la E ricotta. noi facciamo che fanno a Napoli. Sì, poi nei paesi vesuviani appunto si fa con i capellini. Capellini, sì. Barra, San Giorgio, Torre del Greco, Torre del Greco, Annunziata, sì, sì. là dei paesi. Adesso cosa abbiamo? 500 grammi di acqua, Sì, mettiamo 500 grammi di latte, quindi latte e acqua insieme, mettiamo 50 grammi di burro, 50 grammi di burro, ecco qua, scotch, lo sciacquato. scorze di limone e arancia. E le mettiamo dentro qua per dare dentro. l'aroma proprio. Adesso metto una busta di vaniglia. Ma si potrebbe mettere anche la bacca. Sì, però No. io tengo i bustini. Facciamo presto. Mettiamo i bustini. Ecco qua. Ok. Poi mettiamo un pizzico di sale. O prima un po' zia Teresa. No, senza pepe. Senza pepe. Senza pepe. Pizzico di sale. E dopo il sale, io direi siccome è un dolce ci vuole lo zucchero. Sì. Zia Teresa, quanto zucchero mettiamo? Poi 150 grammi. Ecco qua. Eccolo qua. E poi facciamo andare a bollire. Capsula la semolina dentro. Ah, dopo mettiamo la semolina. Sì. Ma semolina che là che si faceva pasta per creature. Sì, sì, quando erano ragazzi. Ah, ok. Pure bei vecchietti che fanno un po' che semolina. Proprio quella Se la semolina là, mangiano. diciamo. Sì, la semolina là. Ah, che odore questa arancia che sul limone. Zia Teresa sta iniziando a bollire. E abbiamo i scozzi E iniziamo a togliere le arancia scorze, sì, di arancia. di arancia e limone. Ecco il semolino, zia Teresa. Ecco qua, lo Vedi come è aggiungiamo fine su semolino? fine, lo aggiungiamo a pioggia e si gira sempre. Sì, è proprio per i pagnocchi. No, per 5 minuti. Questi quanti sono? Sono 250 grammi. Sì. E giriamo sempre per 5 minuti. Prima che si indosta. Ecco qua. Eccolo qua, zia Teresa, si è proprio addensato Sì. bene. Lo facciamo raffreddare. Ecco qua, lo mettiamo a raffreddare. Sì. E adesso è arrivato il momento di montare le uova. Sì. Quante uova? 5. 5. Andiamo a rompere. Ecco, 1, 150 grammi di zucchero. 150 di zucchero. Una Anche bella dai. grattugiata di arancia. E dopo di limone. Limone. Adesso andiamo a frullare. Senti, abbiamo iniziato a frullare. Sì. E adesso setacciamo la ricotta. Sì. 350 grammi di ricotta. Senti, ricotta setacciata. Sì. E adesso andiamo a fare l'ultima frullata. Senti, abbiamo finito di frullare il tutto. E adesso stiamo imburrando il ruoto. Sì. Mettiamo anche carta da forno poco sotto. Senti, il composto si è raffreddato. Sì. Adesso lo mettiamo nell'uovo E e nella ricotta. ricotta. E facciamo la definitiva frullata. Facciamo un po' alla volta. Abbiamo finito di frullare il tutto e adesso Andiamo a imbonnarla e dopo te la faccio assaggiare. zia Teresa mi spiegava che il migliaccio poi una volta messo nel ruoto va Sì. livellato per bene, Sì. deve essere bello liscio. Adesso andiamo in forno per quanto? 180 per un'ora. Un'ora, ok. Sì, perché da fare ben cotto sempre. Ben cotto, sì. Ovviamente non deve essere proprio bruciacchiato, No, anzi il migliaccio è un po' più biondo. Forno statico, ovviamente non Già l'abbiamo ventilato. acceso, riscaldato? Sì, senza ventole, quindi statico. No, ogni tanto andiamo a guardare. Andiamo a controllare. Ok? Ci vediamo fra un'oretta. Fra zia Teresa. un'oretta e ce lo mangiamo. Zia Teresa, ed è Ecco. pronto il nostro migliaccio napoletano. Ecco qua. Ha cotto più di un'ora, avevamo detto 60 minuti. Allora è venuto bello, guarda. Bellissimo. Alla fine l'abbiamo fatto cuocere un'ora e 10. Sì. Perché comunque volevamo essere sicuri della cottura. Direi che è venuto veramente bello. Mo mettiamo- A raffreddare. E poi dopo ci mangiamo una fettina. Zia Teresa, andiamo a mettere un po' di zucchero a velo. Sì, mettiamo a un po'. coprire. E andiamo al taglio, zia Teresa, È uscito bello morbido. Andiamo all'assaggio del migliaccio. Avere dolce. E che se facciamo noi. Favorito, cavo consolata. E auguriamo buon carnevale a tutti. A tutti quanti. Col migliaccio. E già Teresa. Favorito, cavo consolata.